parole pesanti graniti fragili ed ebano fumante stelle che già dal mattino si combattono un pezzo di cielo per poi segnare delle linee indiscutibili uomini da qualsiasi straccio di polvere attirati da primizie marocchine si spingono attorno al sacro fuoco nero che porta via che porta via la via il tumulto del senso ha sbagliato momento per fare breccia nelle menti ormai scivolose e profonde malate ed espanse anime che vagano ricordando ciò che mai fu e vedendo ciò che mai sarà e finalmente a guerra finita tornano mano nella mano pudore e salivazione per finire un'ultima volta nel monotono ritmo di colui che non sbaglia mai